Musica Il passaggio di dietro Si ferma Il passaggio di dietro Il passaggio di dietro 1 per la Pimponese Ma c'è il calcio d'angolo Franco Il pallone al centro Troppo lungo Il pallone al centro La Pimponese E' sostanza La Pimponese Per il conto del campionato Romano La Pimponese Ha segnato Il numero 6 Romano Che riporta in varietà la situazione La Pimponese Ha giocato molto bene La Pimponese La Pimponese La Pimponese La Pimponese La Pimponese Attenzione Grazie a tutti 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 Grazie a tutti